che palle salutate ciao ciao siamo di nuovo qua ci abbiamo riprovato anche la scorsa settimana ma non vedrete mai niente forse vi metto giusto una clip come se non ci fosse un domani push a push a dove siete invisibile mi ha guanitato un salvo del recupero ha morto morto preso giochiamo io gioco col titano con la bolla e tutte le cose store con il cecchino e l'enigma allora la challenge è dobbiamo fare solo chi di falcione però abbiamo diritto a un colpo di speciale in questo caso siamo tutti credo il cecchino abbiamo scivano e 16 ma sciva da vuoto ok con il cacciatore sempre enigma occhio di sol e poi zumi gioca con il gruzzolo per evitare non so perché hanno il cecchino ok stasi per avere la torretta per dargli fastidio bloccarli un po e è sempre l'enigma e non ci chiedete i roll dei falcioni perché fanno fanno tutti cagare a prendere stupendo se lo siamo prendere ma qui arriva uno ce l'è dietro colpito fermi acquittato acquittato iniziamo benissimo buono c raga carichiamolo questo 32 vieni qua vieni qua si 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 no un colpo si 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 slowato vado vado lo pusho lo pusho lo pusho dov'è dov'è arriviamo eh siamo qua si eee om merda eeeh puciamo questo avanti puciamo questo avanti andiamo vai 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 chiudilo sci chiudilo guarda come scappa come scappa vabbè mi spada da l'arretro ha una paura incredibile ha una paura ha hitato ragazzi preso let's go 5 a 0 guarda 8 8 4 3 E gli altri 1, 6, 1, 5 La potenza del falcione 3 invisibili con 3 frecce Che divertimento Ho preso il DMT sul bridge Bravo, bravo, bravo Pico questo qua a sinistra Sì, sì Ciappi, ciappi Sì Mi sento acceso Momoa Durante un fight in Aquaman Sì Bravo Degli animali Degli animali Sì Un è su bridge, sempre destra Sinistra Ho preso su bridge Non l'hai frizzato Che sfiga di poco Vai, vai, vai No Vai, vai, vai Eh, vabbè, ma il mono è mono Arrivano tutti Bravo, stai Vai, stai Arrivano tutti fuori Arriva, calma E col fusion l'ultimo Hittato col dardo forse No, l'ha spaccato Arrivo, arrivo, arrivo Pam Lo busciamo da dietro Lo busciamo da dietro È one shot Sei, sei Mio Dio, che fatica Bravo L'ho preso, ho preso da me Andiamo, andiamo, sci Lascia stare tutto Andiamo da zoomy Bravo Bravo, bravo Arrivo, arrivo, arrivo Arriviamoci Stai arrivando, stai arrivando Sì, lo so Vai, tu, tu, tu Vai, che one shot, regà Sì 4 a 3 4 a 3 Calma, calma Non li vedo Sono due, sono dentro Vado, vado Vado, vado Buono Quello smoccato Fittato Bello Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua Let's go Sono due ore che lo sto inseguendo Dicendo vieni qua E non finiva mai di correre Ma la serata Sempre così ragazzi Eh, due Sì Andiamo, andiamo, andiamo Sì, fatevi quello Fatevi quello Vi tengo gli altri qua Bravi, bravo Arrivo, stai arrivo No, sì Sì, sì La mia barriera Andiamo Guardiani Senza paura Possibile comunque Non fa danno sta merdata Perché l'hanno messa nel gioco Quanto laga Troppo, questo laga Troppo, laga Troppo Fatelo, fatelo Sì Calma, calma Rimasto l'arco, eh Io ho zero colpi Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Zumi Occhiala, picco Ho preso uno fuori Bravissimo Che vado fuori Ho preso l'altro? Ok, ok, ok Pim, pim, pim Bravo, bravo Sì Ok, mi infilate Puscelo, puscelo Bravo Sì Doppia, doppia Bravo Forse sì Uno Forse sì Uno, uno forse Allo Yotun Ma dai, ma che razza Ma dove mi ha preso? Puscia Fra, fra Non ho capito Che fa? Che fa? Eh, minchia, l'ho missata Mi vedo Tiro la tarretta davanti a te L'ho preso Puscia, puscia, puscia Puscia questo Puscia questo Vai, raga Sì Ah, non resta, non resta Stanno restando Ma ti colpi Manca, troppo Non l'ho fatto danno Ok, rimani uno v uno Con il grido della frontiera È un 180 di merda Zoomy Forse puoi prendermi Tirami su Ok, vai, vai Buono Puscia col col Sì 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 Buono, buono Bella frizzata Uno fuori Uno fuori da solo, raga Facciamoci quello Facciamoci quello Andiamo Puscia, puscia, puscia Mi hai fatto body? Mi hai fatto body? Se me lo vuoi Preso, preso Calma Prendiamo la zona Prendiamo la zona Bravo, bello Vinta, vinta, vinta No Bravo Si sta in seguito un dardo A prendere il rest Tieni Sì Bello Calma adesso, e zoom Mitraietta, c'è È fuori No, è dentro Non ci credo No, no Buono, aspetta E puoi restarmi E muori Madonna, raga Ma è impossibile Comunque Guarda lì Che merda Fra Dovevi restarmi prima Ok, è andato via Entra nella zona Sì Bravo, sci Sì E muori Preso Dov'è l'altro È frizzato, buono Va bene, va bene Va bene 3-3 Buono Bravissimo Bravissimo Arrivo Bravissimo Ah, signore dei lupi Occhio fuori Non si può fare niente Ha tirato una nade Bravo Bravissimo Let's go Bravissimo Dai, va bene L'ho itato Bravo Bravo Bravo, bravo Zoomy Frecciolo, frecciolo No Non ci credo Ok, ok Volevi far la bolla Sì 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 Godo, godo Bravi raga Madonna mia Bello Arrivo Va bene, va bene Ah, guarda qua Restalo Sì Sì Lo sai che mi stava uccidendo Perché non va questa merdata in mano Bravo Big da cheater Non l'ho fidata Non l'ho fidata Guarda, guarda, guarda che schifo di gioco Ok, hai sta Ma dai, dai No, raga Che è Ma come ho fatto a pre... Bravo, bravo Bravo, bravo Bella, bel round di his grave questo Bravi, raga Zoomy Dai, raga Non ci sono Non te ne sono Andiamo, fuggiamo con il fondo, con il fondo Sì, sì, questo qua, questo qua, raga Bridge, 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 bridge Ma moccino i duality Sì, sì Attacca, attacca Vai, vai Resta, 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 resta Arriva l'altra Ti fuggia col pompa Sì Stai, stai, stai Ti beg, ti beg, raga Ti beg Due a sinistra Bravo Di beito, di beito Uno è soppresso Sei, sono fortissimo Dov'è l'ultimo? Noo, è uomo Sì La clip La clip Mi prezzato Eh, ma come passo, lì? Aspetta Dovete andare Dovete andare con me Oh No, non vedo Ma ti la pari Ah, no, non puoi L'ho giudato Che palle Puscialo, puscialo stai Sì, easy Sono un animale Uno fuori da solo Bravo Preso, preso Preso river Ok, calma, calma, calma Andiamo fuori, sci Ho preso, Hugs Bello È l'ultimo quello forte In teoria Ho tirato il dardo Uscio un po' Andiamo, andiamo 106 Vado a prendere Vado a prendere Sì Bello, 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 bello Ok E con il DMT qua Raga Eh, non posso salta Come si salta questa merda Sì Mi ha fatto danno Ok, ok, raga Calma, calma, calma 1-0 per noi Arrivo, eh Bravo Ho preso uno dei due buoni Buono, buono, buono Dietro, zoomy È l'ultimo, eh È quello forte Però è basso di luce Secondo me se lo pusho Sì, ho visto No, sì, vanno pusho Solo Let's go Dai, bravi, bravi Dai, raga Spara sta merda, eh Però spara di merda Certe volte non hit No, l'ho missato Ho missato Axio Sto sluando, sto sluando Calma, calma Prendo le via Axio è da solo fuori Buono Sì Sì, sì, va bene Va bene, raga Va bene Avevo anche il colpo Di questa merda Ha spiegato un colpo Di fusion Buono, buono Preso, preso Calmi, calmi Calmi E mo? Guardi la mia super Ah Trovo Ti chilo Buono, buono Buono, buono Sì, sì Buono, buono Vabbè No, non puceva Adessami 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 Devo fare Sì, è fra che che ne so Mi porta la frella la mira a caso Ho preso uno Ne ho preso uno Un altro Ok Ho fatto doppio danno Eh, è freccia Bello, bello Frecci, lo facci Is, is, is Tu, è tu Sì Andiamo a sei 3DKD Putami nel cestino Godo Che partita raga 3DKD Abbiamo vinto Non l'ha Disinstallassero Lo disinstallassero il videogame Come fai a perdere Non avevamo i colpi E colava la spacca Ragazzi cari Sì, sì Cari che Abbiamo battuto i 3DKD Ce lo meritiamo questa opportunità Sono tutti a destra Ragazzi, sono Ma era invisibile Bravissimo Pretermi di messare Sono veloce da fuori Ci va, ci va, ci va, vieni fuori Ci va, vieni fuori Un altro Io E su Vieni, vieni fuori Vieni fuori La sta, restando Cazzo E viene fuori Bravissimo Stemarlo Guardate, sciva E tanto Con la neve Da, metà, metà, metà La vostra Da, dai, dai Ricordissimo Ricordissimo Una, zero A vero, che Teniamo, teniamo Teniamo all'interno Teniamo all'interno Ho preso loli Bravissimo Tiro la torretta Tiro la torretta fuori Dov'è, questa è Minato di Narduno Ha finito il colpo Ha finito il colpo Sono morto, sono morto Mi sa Fatevi, rega Vi prego Sì, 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 sì Così Sì Bravo Bravo Servono queste Venga a prenderti Sì Sto morendo Come sono morto Bravo, zoomy Bravo, bravo, bravo Non ho capito niente Ma è finito il round 3-1 Capisco dove è l'arco A sinistra forse A sinistra c'è l'arco Tiro la voglia Sì, ma vuoi fare il giro all'esterno Prendetevi l'universale È veloce Però devi fare Prima che arrivino Ho tradato Andiamo Arriva Bravo Andiamo guardiani No, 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 no Aspetta Calma Per la gloria Adesso Adesso Sì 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 1,40 1,50 1,86 1,33 4 Zoomy 2 0,5 2 1,20 1,65 Guardaci Che belli che siamo Apriamo la cassa col falcione Finché non si Si sfonda Karma di merda Mi è piaciuto la scarto Cosa c'è da fare Secondo me è di carino Solo abilità È troppo facile No, è troppo facile Ragazzi Se avete nei commenti Qualche idea Scrivetela qua sotto Io non lo so Qualche challenge Perché Rederatti È andata bene Questa ci abbiamo messo Due settimane Memento delle prove Che io non l'avevo mai droppato Perché abbiamo saltato Abbiamo saltato la settimana La scorsa settimana Riscaldamento e mire istantaneo Salutate ragazzi Chiudo il video Ciao ragazzi Ci siamo riusciti alla fine Ciao È vero Sono fucili laser Che è vero Sono fucili laser Solo laser Che è difficile però Ci può stare Ci può stare sì Vediamo